La nanzo vascia, povera malattia, tu guarda poco in drusa, stuica in vusa chi ne va nel spazio. E di come ti chiami, papà nero, e senza solo chi stava carino. Non c'è spunto nociore, non c'è canta noci alla primavera, e tiene sta faccella senza color, ma l'occhio nero è vivo, l'occhio espressivo di tutte le malattie. Scusate, e dà mia mano, papà nero, ti porti in da villa e vieni con me. La villa è un giardino, chi ne è giura, ha la tua pazza e i miei figli dei signori. Vieni, ti ha accattato il tuo palloncino, guarda la fontana delle paparelle, fatti un giro in tua carrozzina delle crapuscelle. È maggio, è primavera, cura pazzea, respira, stare a durose giure, stare a salare di mare. Perché mi guarda e rira? Con questi occhi che parlano, mi dici che già ti senti meglio, che sei felice. ti sono schiupato due roselle in faccia. Prima che vuoi, ti ha accattato tutto cosa, e c'è rosa, e confia, e te pazziella, e tutte le cose belle che vuoi nei piccerelli, vuoi prendere. Quelle cose che tu guardi sparuta e che non hai già avuto, quando eri piccerelli con Matteo. Grazie.